Umberto Boccioni, futurista, presente. È sorprendente scoprire, leggendo i suoi diari, la frattura tra l'entusiasmo esuberante dell'intellettuale romano e l'uomo soldato, che vive la terribile stupidità della guerra. Morirà il 17 agosto 1916 a Sorte, vicino a Verona, non combattendo, ma per una banale caduta da cavallo all'età di 34 anni. Lo vediamo nell'autoritratto del 1908. Marinetti ne ricorda la divina gaiezza, l'agilità dello spirito, un fox terrier con denti aguzzi, ma senza cattiveria. Ci colpisce la sua espressione attenta, consapevole, dell'uomo profetico che si riconosce nel Zarathustra di Nietzsche. Apprezzava Giacomo Balla, per quanto post-impressionista, ed a Gino Severini riconosceva una vicinanza alla semplicità delle cose cui lui aspirava. La grandiosità della musica di Wagner lo affascinava. Un uomo dai molti interessi e dalla personalità complessa. Cerchiamo di coglierne dei tratti da alcune sue opere. Stati d'animo del 1911 ci pare la più indicata per iniziare. Cerca una sintesi tra la velocità del secolo del motore e dell'energia che da sempre muove l'universo. Nel flusso delle probabilità cerca un punto fisso, un numero a carattere stampato, un marchio di stabilità. Nell'opera sottostante, figure e controvento si scompongono, avanzano, una destra ritrova una forma nell'arretrare. Scrive: nel silenzio di un ritiro, nulla sembra più triste dello spirito del mondo. L'uomo solitario ha bisogno di un'emozione intima che sostituisca il movimento che a lui manca. E nel quadro seguente s'avverte la fatica del procedere. Nel 1908 partecipa al concorso della Permanente di Milano con Romanzo di una cucitrice. L'opera è dell'anno precedente. Lui scrive: cerco e non trovo tutto il passato meravigliosamente grande, e sommoprime. Voglio del nuovo e alla ricerca di un realismo. Nel mentre si rifugia nel divisionismo del Segantini, le cui opere meravigliose vide a Parigi, accanto a quelle di Gaetano Previati, arditissime. Mentre Giacomo Balla lo delude, è finito. Poco prima dell'incidente che troncherà la sua breve vita, dopo essere stato richiamato al fronte, scrive all'amico Baer: non puoi immaginare, ma è terribile. Coraggio. Da questa esistenza io uscirò con un disprezzo per tutto ciò che non è arte. Sono anni di risse. Persino sotto la Galleria Umberto a Milano. Tutto è lotta e nella città sale, opera esasperata, in cui oltre al movimento coglie le mutazioni della natura. Tutto si muove, tutto corre, tutto volge rapido, le cose si deformano come vibrazioni. Il marasma ci coinvolge. 19 ottobre 1915. Avanti voi. Arriviamo sentendo una specie di urlo. Ci gettiamo a terra. Uno shrapnel scoppia. Ordine di ritirarsi. Oggi visto e udito. Compio 33 anni. Dislocare, smembrare,
sparpagliare, liberare gli oggetti dalla logica comune. E gli edifici tremono, implodono, entrando attraverso la pupilla della mente. Escono da questa i ricordi ed i presagi. 27 ottobre 1915. Non abbiamo nulla da mangiare. Piove a dirotto, freddo e fame, sonno, letto, mangiare. 16 novembre 1907. Condizioni finanziarie orribili. 2 ore di passeggiata con lei. Freddezza. Il fantasma dell'amore ci agghiaccia. Notti di desiderio insoddisfatto per l'immenso desiderio. Freddo, insomma. 24 ottobre 1915. Risveglio. Freddo, freddo, freddo. Sironi sta malissimo. All'alba ci bombarderanno. Non dormo da 6 giorni. Cannonata. Sveglio Marinetti. Un alpino dice: tra poco ci bombardano. Sono le 6 del 25 ottobre, quando, alla luce dell'alba, lui scrive. 24 ottobre. Penso ad un bicchiere di vino come a un sogno. Quello bevuto sotto la pergola a Napoli, o lungo la costiera amalfitana, correndo in bicicletta o a Milano, in una sera d'aprile, con lei, la sola, con cui ho provato l'abbandono completo. E da un luogo lontano a noi sconosciuto, lui ci guarda con stupore di essere ricordato con ammirazione.